Immagina che la tua vita sia come una lunga notte Un po' fredda Anche un po' inquietante Tendenzialmente meravigliosa Ma soprattutto Immagina che sia unica Non rinviare al giorno dopo Fa che in quella notte possa accadere di tutto Fa che i tuoi stimoli si possano accentuare Che i tuoi ormoni possono fremere impazziti Fa che in quella notte I tuoi impulsi tendano una mano alla follia E ti hanno uno schiaffo alla ragione Vivi da sapendo che Non è mai sicuro poter vedere il sorgere del sole Magari avrai avuto solo buona lunga notte Quindi finché non ascolti il tuo ultimo respiro Ricorda Di osare Grazie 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 Grazie